Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il cane corre al tramonto, il cane ci ha messo la copia, il cane con gli si vale, il cane dei tempi, il cane del futuro, il cane è la vita del cane, il cane è lo specchio del cane, il cane eterno, il cane giustifica i mezzi, il cane ha sempre ragione. Il cane non si tocca, il cane non vive di solo pane, il cane è il quotidiano, il cane volge alla fine, il cane vuole la sua parte. La risoluzione del cane. Mi va via il cane. Passando dal cane all'altro, perdendo l'uso del cane, piegando il cane davanti all'evidenza. Punto è il cane. Sentirsi il cane di se stesso, sei abbastanza caldo per capire queste cose. Smettiamo di parlare ai cani. Un cane, un cane, un cane tira l'altro, un cane, vuotare il cane, zitto è il cane.